10 semaforo 50 tornante destro leva sinistra 4 più più per destra 6 sul rail 40 destra 2 gira a metà in ponte 30 sinistra 3 meno meno gira aggancia tutto 20 sinistra 4 più più su albero per destra 5 corta 40 destra 2 gira aggancia tutto 30 sinistri sinistra 4 no 60 sinistra 1 gira leva 1 gira leva per aggancia tutto destra 3 più più e apre 5 sinistra 4 corta per destra 2 gira si tutto leva sinistra destra 5 e aggancia sinistra 4 più 40 sinistra 2 gira aggancia leva per destra 4 più più sinistra 5 meno lunga per destra 6 30 ritarda destra 2 gira aggancia poco leva 50 pista sinistra 3 aggancia 30 destra 4 diventa 2 più gira aggancia destra 4 diventa 2 più gira 50 pista si sinistra 5 meno 50 sinistri si sinistra 4 più per destra 5 lunga 50 sinistra 6 60 dosso pieno diritto sinistra 6 20 destra 6 per sinistra 4 lunga e anticipa destra 5 lunga 40 sinistra 4 più più lunga tieni 30 pista destra 4 più 4 più per anticipa sinistra 5 meno 20 sinistra 5 meno destra 3 più più su pallone per sinistra 6 e dosso pieno sinistra 6 200 meglio di 2 frena sinistra 5 meno si per destra 4 lunga scende sinistra 4 corta si stringe 50 pista ritarda sinistra 3 più su pallone oh bravo 70 destra 2 gira stretta poco leva 20 sinistra 4 più più aggancia 50 sinistra 5 meno si tieni oh 5 meno si tieni ma che è 40 a vista ma qualcosa non va qualcosa non va sinistra 6 40 destra 5 meno si tieni sinistra 4 più su pallone per destra 6 per destra 3 su pallone sinistra 5 meno meno lunga lunga e a cartellino chiude 4 aggancia 120 a pista ritarda destra 5 meno si aggancia tutto 40 sinistra meno 5 meno apre 6 per destra 3 più più aggancia 20 sinistra 3 aggancia 20 destra 2 gira leva per 2 gira leva per sinistra 3 diventa 2 gira gira e aggancia 30 destra 3 120 anticipa sinistra 5 lunga e gli alperelli diventa 4 strigian gira gira 20 sinistra 6 20 destra 5 meno si 40 lo setto pieno delitto 50 sinistra 8 60 sinistra 5 meno si destra 5 meno lunga 40 sinistra 4 stringe per sinistra 4 più no 5 meno corte 5 meno corte questa anticipa destra 6 diventa 2 gira diventa 2 gira 60 60 pista 60 pista ritarda e qua destra 4 sinistra 2 più lunga destra 4 sinistra 2 più lunga 20 destra 5 meno si 30 30 destra 3 più lunga si 20 tornante sinistro si leva 30 sinistra 4 più più lunga si 20 destra 3 più lunga 200 molto a pista sinistra sinistra 5 meno 3 cartelli 20 destra 1 gira in ponte scivola per ritarda sinistra 2 più più 40 aggancia destra 5 meno 30 sinistra 5 meno lunga lunga 2 tempi tieni destra 4 più 4 più per sinistra 4 più più destra 2 più più gira aggancia 60 pista sinistra 4 più più 30 destra 3 più più gira per sinistra 4 più tieni 30 sinistri sinistra 2 più più ripeto 2 più più destra 2 più gira sinistra sinistra 2 gira leva 40 destra 5 meno lunga 5 meno lunga menti destri destra 3 butta sinistra 5 100 sinistra 6 ripeto sinistra 6 60 bene